6 a 0, 6 a 0, 6 a 0 Ok, oggi è 30 agosto 2010, non mi interessa, ce lo dico io Il campionato archiviato a dicembre sicuro Champions, punto di domanda ma finale con il Chelsea Papadopoulos, balacresta lì, e c'è il pari, Giulio Sosa, Edu Posizione regolare, Raul, Raul, Rete Arriva Curado, Palo, Farfán in aria, Farfán, ancora Farfán, Palo Edu, il tiro, Rete La verra Raul, Raul, davanti al portiere, la porta è vota, Raul, Rete Ancora bene, Paolo, adesso, non del portiere La verra, la verra, la verra Luciano e Salvatore per la prima volta nella sua storia e nel semifinale di Champions League Perfetto L'Interby Ragazzi che hanno sofferto, eh? Che hanno sudato? È già un mese che dico che oggi siamo al 28 di settembre Che il campionato è già archiviato, tutto nostro Ok Questo è quello dopo Giuseppe Meazza in San Siro, Milan-Inter, il derby Poi Pato ancora, Pato 47 secondi, il derby è già sbloccato, Pato Il Pappereno, il Pappereno, il Pappereno, il Pappereno Fuori, Seedorf, allarga per Abate, in area di rigore, Abate Poi Pato 2 a 0 Goal, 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 che assieme! Come è finita? Come è finita? 3 a 0 Come è finita? 3 a 0 2 stelle 2 stelle 2 stelle Champions Arriviamo in finale 1-2 2 sinistro Gol 5-2 Ragazzi per favore Ma non facciamo ridere Dai 5 gol in casa Criminal Brothers Quello sì Il Milan ha fatto sesso Per una volta a cacciare questo qua Perché questo qua è pericoloso Questo qua sembrava fosse uno equilibrato Invece è pazzo Di calcio Così non andrei neanche a giocare a ritorno Non ti presenteresti? No Se ne frego Ma dopo questa figuraccia Dovevi andare A fare anche il ritorno Per prendere altri 4 Non entra mai Non entra Ma basta Non entra mai Poi il punto di domanda Questo ve lo tengo Siamo in palestra Buccinasco Oggi è il 28 di settembre 2010 2010 Tranquillo Tranquillo 2 scuola 3 chiave Questo qua sembrava fosse uno equilibrato Invece è pazzo Come condanna La penderi davanti alla chiesa della Trinità E gli andrei a tagliare un dito al gioco Se per caso Noi vi battiamo In un finale di Coppa Italia Zero Al fuoco Noi vi batti Siamo campioni d'Italia Siamo campioni d'Italia Siamo campioni d'Italia Grazie a tutti Siamo campioni d'Italia